Danze più assurde parte 3 Appartenente al popolo guru in Costa Ravorio, la danza Zauli celebra la bellezza femminile, ma è ballata solo dagli uomini. Legato a Gela Lou Zauli, leggendaria abile danzatrice, questo ballo accade in ogni festa e ai funerali, per promuovere pace, produttività e unione. Per altre curiosità sulla musica del mondo, iscriviti al canale.